Papà! Milo. Voglio venire nel tuo letto. No, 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 tesoro, non si può, non fare capricci, lo sai, nel tuo letto devi stare. Voglio venire nel tuo letto, non nel mio, nel tuo letto. Su, su, si, buono, buono, stai buono, su. Ho paura del tuono. No, no. Sì, ho paura del tuono. Non c'è più il tuono, è finito. Sì, c'è ancora. No, è andato via, stenti. Ora ti rimetti qui, buono buono, eh, e vedrai che ti riadormenti subito, su, buono. Voglio la mamma. La mamma è morta. Che cosa gli hai detto? Niente, papà, ti giuro, niente. Vieni, tesoro, vieni, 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 vieni. Papà!